Allora, passiamo a... Che è? Sì, Presidente, avvocato Luigi Tozzi. Avvocato Tozzi. Salve, signor Dociu. Io assisto il signor Alves del Puerto, Ruben Nelson. Senta, può essere un po' più preciso sul periodo temporale in cui il Ruben avrebbe frequentato Piazza Gasparri? Avvocato, Ruben Alves l'ha sempre frequentata Piazza Gasparri. Siamo stati fermati dopo tutto il casino che è successo, che è deceduto Marco Salera. In seguito siamo stati fermati una sera da una jeep della polizia proprio in panchina di Piazza Gasparri. Guardi, a me serve il periodo per cercare di ricostruire un po' la dinamica dei fatti. Anche se non sa essere precisissimo, bene o male, ecco, se riesce a darmi, che ne so. L'estate del 2012 Ruben Alves ha passato un periodo una discoteca sudamericana. Quando è uscito signor Alves, che è uscito, è stato scarcerato, abbiamo festeggiato nei pressi dei pub che si chiamano, se non vado errato, che se non ricordo adesso, il 31, la zona di 31 vicino al Piazzale delle Poste, che ci sono una serietà di pub lì, e ci siamo presi da bene, abbiamo brindato la sua libertà addirittura in quel periodo. Quindi il Ruben me lo colloca dal 2012 in poi, non prima? No, anche da prima, avvocato. Inizialmente da quando io ho cominciato con Nader in Piazza Gasparri, lo vedevo spesso durante il giorno. E quindi mi può dire l'anno? 2009. Quindi abbiamo un arco temporale che va dal 2009 al 2012? Sì, che lo conosco io, ma io so di certo che è anche antecedentemente, molto prima, è sempre stato lui lì. E allora mi riferisce anche l'altra data, cortesemente? L'ho sempre intravisto a Piazza Gasparri, a Ruben Alves. Perfetto, quindi adesso lei mi ha detto 2012, mi dice anche l'altra data, 2000, non so, mi dica lei, mi devi dare un range 2009, temporale. inizialmente dal 2009, Ruben Alves è stato arrestato, da quanto ne so, è stato arrestato 2 o 3 volte in Piazza Gasparri, avvocato. Vabbè, senta, allora possiamo circoscrivere dal 2009 al 2012? Ma io non lo so, fino al 2012 e anche tuttora, collegato sempre con con Daniele Pergola. Va bene, però dico, possiamo partire come, per avere un contesto temporale più preciso, dal 2009, avere questo range 2009-2012, o dobbiamo anche risalire con il tempo? Non sono io che questo decido tutto quanto ciò, perché ci sono state indagini e fermi di Ruben Alves in Piazza Gasparri. Va bene, passiamo avanti. Senta, allora ecco, mi può rappresentare il ruolo di Ruben all'interno di questa piazza? Se lo aveva, ovviamente. Sì, Ruben Alves, a quanto ne so io, la sera stava sempre in banchina e indicava ai clienti dove si dovevano recare all'interno di Piazza Gasparri, dentro ai giardinetti, per prendere la cocaina in piccole dosi, che all'interno dei giardinetti c'era un'altra persona che vendeva. Ruben Alves, dopo che è deceduto Marco Salera, aveva preso l'incarico di rifornire ogni volta all'interno dei giardinetti, prendendo la sostanza da sotto l'ascensore che Daniele Pergola bloccava ogni volta al primo piano, scendevano al di sotto e lì buttavano tutte le sacchette con 10-20 pezzi all'interno di cocaina,
già confezionate, e ogni volta per non tenerla dentro casa bloccavano l'ascensore quando un ragazzo la finiva dentro piazza e andavano là sotto, la riprendevano e la portavano dentro piazza. Senta, quindi in questo secondo frangente, dico, Ruben cedeva la sostanza a tutti i possibili acquirenti, aveva un ruolo attivo? Non cedeva, era addetto, diciamo, sorveglianza e indicazioni per i clienti dove si dovevano recare all'interno di Piazza Gasparri, e interloquiva tra lo spacciatore all'interno dei giardinetti con Daniele Pergola. Perché lei, forse sbaglio io, però è stato molto specifico, mi ha detto che in un primo momento doveva soltanto indicare il luogo che era adibito per la cessione della sostanza stupefacente. Sì, e sorvegliare anche, perché giustamente, stando fuori dai giardinetti in mezzo alla strada, devi anche, se sopravviene una pattuglia o le guardie, gli agenti in borghese, segnali a chi era in piazza dentro ai giardinetti che era in possesso delle sostanze, così se le poteva levare, nascondere, andare via, sapere che c'erano le forze dell'ordine presenti sul luogo. Scusi, la interrompo, se no non finiamo più. Ecco, dico, però mi ha anche descritto che poi successivamente alla morte di un tizio ha avuto un ruolo un po' più di maggior prestigio, nel senso doveva sostanzialmente cederla lui la sostanza stupefacente. È giusto quello che le sto rappresentando o ho capito male? No, quando c'era anche Marco Salera era il fidato di Daniele No, Pergola. Successivamente alla morte di questo Salera, quando avrebbe preso la gestione. Dopo la morte sì, di Daniele, di Marco. Sì, dopo la morte di Marco lui aveva un ruolo più specifico e di maggiore importanza, che lui non cedeva più sostanze stupefacenti, ma indicava ai clienti il ragazzo che cedeva per l'organizzazione di Pergola. Quindi lui non ha mai avuto a che fare con clienti in particolare? Non si rivolgevano a lui direttamente i clienti, ma altri soggetti? Sì, lui aveva il contatto con Daniele direttamente e riforniva il ragazzo all'interno di Piazza Gasparri. Senta, e per queste prestazioni lei sa come veniva remunerato il signor Alves? No, perché io non c'entravo niente con Daniele. Ok, quindi non sa se prelevava dei soldi direttamente lì sulla piazza o eventualmente era remunerato da altre persone? Non è che se ne parlava di queste cose, però si vedeva il ruolo, perché alla fine ci soffermavamo su Piazza Gasparri, la sera rimanevamo là determinate fino a un certo orario, dopo l'uscita dalle discoteche, era costantemente là fino alle 4 di mattina, e si sapeva che rimaneva sempre là in panchina, immobile. Senta, ma lei lo conosceva bene il signor Alves? Lo conosce il signor Alves? Come? E ci siamo incontrati anche al carcere di Frosinone. Lui scendeva, stava andando a colloquio, lui e il cugino Gallerci. Questa situazione, no, aspetti, guardi, questa situazione a me non interessa. A me interessa ovviamente se vi conoscevate nel momento in cui c'era questa presunta attività di spaccio. A me questo interessa. Come no? Lo conoscevo, sì. Gli ho anche mandato i saluti quando io stavo agli arresti domiciliari, passava la moglie davanti casa perché si recava in Piazza Gasparri, e ogni volta gli mandavo i saluti. Ma quindi questa presunta attività di spaccio da parte dell'Alves, lei dico, l'ha appurato di persona o gliel'hanno riferita altri soggetti? Di persona. Quindi il Ruben si è confidato anche con lei, rappresentava quello che faceva?
Avvocato, io ci vivevo là, stavo lì in piazza Gaspari, ho anche lavorato anche io per Daniele Pergola. Sì, Ho adesso ci lavorato arriviamo. a un paio Signor di Dosciu. settimane all'interno di piazza Gaspari e mi riforniva Ruben Alves. A chi la riforniva Ruben Alves? A me ho A lei? lavorato un paio di settimane dentro piazza Gaspari dopo Silvano Spada e mi ha rifornito Ruben Alves. Quando era ancora in vita Marco Salera, Va bene. ho Senta, lavorato anche a quel D, va bene. quando Senta, era in vita Marco Salera. quando... Non lavoravo all'interno di piazza Gaspari, dentro ai giardinetti. Dopo l'una uscivo dai giardinetti e stavo davanti al forno senza tenere le sostanze in tasca o dietro di me, le tenevo nascoste. Senta, l'attività dell'Alvez quanto avveniva? La mattina, il pomeriggio, la sera, di notte? E se tutti i giorni della settimana o eventualmente soltanto qualche giorno? Come funzionava? All'incirca dalle 9, 9 e un quarto fino alle 3 e mezza, alle 4 di mattina. Ho capito. E comunque lui era sempre presente in piazza? Sì, quel poco che è stato in libertà. Sì, senta, allora, ecco, quando l'Alvez svolgeva questa attività, lei che ruolo aveva? Ho assunto vari ruoli con la famiglia Spada e dipende a chi si riferisce. Quando ho lavorato con Daniele Pergola, un paio di settimane, Cioè, è lei che me lo deve spiegare perché io se no non riesco a capire. e lei mi sta facendo una domanda, però non si sa a quale Sì. episodio Allora, si sta guardi, riferendo. lei mi ha a detto Daniele che- Pergola o alla famiglia Spada? Guardi, lei mi ha detto che ha conosciuto comunque Alvez, frequentava anche lei la piazza Gaspari, quindi ecco, mi ha detto che in un'occasione acquistava lei da Alvez, quindi le ho chiesto, durante questo frangente di tempo, dico lei che faceva lì a Gaspari? Avvocato, mi scusi, però io dico una cosa, lei mi ripete un'altra. Io non ho detto che ho acquistato da Alvez, ho detto che ho lavorato all'interno di piazza Gaspari per circa 2 settimane. Quando finivo le sostanze che cedevo ai clienti, Alvez andava e mi prendeva altre dosi di cocaina e me le portava. Io questo intendevo, ma non ho mai acquistato sostanze io da lui. Ho lavorato per un breve periodo che dopo Senta, Silvano Spada e di pagarsi il debito con Daniele. Questo breve periodo sono 2 settimane, come mi rappresentava prima? Se lei si riferisce a Ruben Alves, ho lavorato all'incirca un paio di settimane. E senta, ecco, e dico, dopo queste 2 settimane non ha più frequentato questa piazza di spaccio? O la frequentava normalmente? La frequentavo normalmente durante il giorno, stavo al bar, all'autolavaggio lì, ma durante la notte no. Senta, dico, in questo range di 2 settimane, così cerchiamo in qualche modo, ecco, di circoscrivere il tutto, lei faceva uso di sostanze stupefacenti? Certe volte sì, come le facevo anche il suo assistito, Ruben Alves. Senta, per essere soltanto più specifico, perché già gliel'hanno fatta la domanda, e dico, lei ci ha rappresentato che consumava la sera all'incirca 2-3 grammi di cocaina per poi consumare dell'hashish durante la giornata, è giusto? Sì, ma quantitativi imprecisanti, perché come potevo consumare mezzo grammo, potevo consumare un grammo, potevo consumare 4, 5, dipende. Io consumavo della cocaina durante la sera e ci sono persone che la consumavano appena si svegliavano fino alla mattina dopo, e dentro casa avevano le boccette di tranquilli perché non riuscivano a dormire. Se avete fatto la perquisizione a Daniele Pergola, c'era le boccette di tranquilli dentro in salotto.
dentro c'ha una vetrina piccoletta, c'ha sotto al televisore, c'è la boccetta di tranquilli. Signor Dociu, non so se ne per sta fare calmare gli accorgendo. attacchi di cardia. Guardi, signor Dociu, insomma forse sarà una mia impressione, però ecco, cerchiamo di essere un po' più precisi, perché se no le sue risposte sono tutto il contrario di tutto, non riusciamo mai ad essere specifici. A noi invece serve essere molto specifici, perché qui insomma, ecco, la questione è molto importante. Quindi possiamo insomma, ecco, affermare che consumava 2-3 grammi di cocaina, come già dichiarato lei precedentemente? Avvocato, gli ho risposto come potevo consumare mezzo grammo, potevo consumare anche 1 grammo o 2 o 3. Benissimo. Ma Senta, soltanto la sera, durante il giorno mi facevo soltanto le spinelle. sì, perfetto. Senta, ecco, invece per quanto riguarda il consumo di hashish, me lo può quantificare a livello di grammatura? Grammatura che me potevo fumare? 6-7 grammi? Ma l'hashish ormai se lo fumano tutti e non è neanche riconosciuto dal CERT l'hashish, avvocato. Senta, mi dia delle risposte specifiche, queste poi sono delle sue valutazioni, quindi possiamo affermare 6-7 grammi di fumo al giorno? Come no? Benissimo. Senta, mi è rimasto impressa, ecco, una sua affermazione su domanda di un collega che mi ha preceduto. Lei ha detto che tutto quello che succedeva in piazza Gasparri poi si sapeva. Cioè, che significa questa sua affermazione? E la gente parlava. Cioè, nel senso... Parlavano tra di loro, però ci sono anche confidenti delle forze dell'ordine e ci sono un sacco di cose. Perfetto, allora, ecco, sarò più specifico, nel senso, possiamo affermare che, sulla scorta di quanto ha dichiarato lei, che tutti sapevano che Ruben spacciava all'interno di questa piazza? E spacciava no, avvocato, lei mi sta rivedendo sempre cose che io dico. Ruben stava lì e indicava ai clienti l'interno di piazza Gasparri e a quale angolo si dovevano recare. Allora, signor Dociu, allora, le rifaccio la domanda, forse non sono stato chiaro. Allora, lei poc'anzi mi ha avvocato, detto... è stato chiarissimo, state dicendo la stessa cosa. Lei ovviamente in maniera tecnico-giuridica dice quello spacciava, perché richiamiamo il 110 codice penale. Lui sta dicendo, io le ho detto una cosa specifica, io le ho già indicato più volte le modalità attraverso le quali Ruben era implicato in questo traffico e l'ha già detto che cosa faceva, segnalava e monitorava. Perfetto, no Presidente, però mi sono espresso diciamo... male io. La domanda era questa qui, nel senso, il Dociu ha riferito che tutto quello che accadeva in piazza Gasparri sì, però si sapeva. Le voci correnti lasciamole perdere. Lui no, a me interessa proprio questo. No, ma lui ha detto quello che consta a lui, se no se facciamo processo così sulle impressioni pubbliche... è a conoscenza del fatto, oltre a lei anche altri soggetti erano a conoscenza del fatto che Ruben spacciasse all'interno della piazza? A conoscenza, ma non diciamo persone che non avevano a che fare con l'organizzazione e non sapevano che ruolo svolgesse. Poche persone lo potevano sapere. Poche persone, anche se comunque le ha detto che la piazza era frequentatissima. Come lo sapeva Tiziano Spada, lo sapeva Ottavio Spada, lo sapeva Carmine, Roberto, loro lo sapevano. Per precisare, persone acquirenti era difficile, se non erano in zona non sapevano il ruolo. Perfetto, quindi gli acquirenti ed eventualmente questi soggetti che lei ha nominato, giusto? Sì. Perfetto. Senta, una precisazione, lei ha detto che... Scusa. Chi è? Signor Presidente, chiedo Sì, scusa, da prego. Napoli Secondigliano comunico che il detenuto Calamia Mauro potrebbe rinunciare alla prosecuzione dell'udienza. Va bene, grazie. Può allontanarsi. Presidente, mi scusi, approfitto di questa breve interruzione, se può autorizzare anche Fiore ad allontanarsi. Sono l'avvocato Proietti.
Va bene. Senta, qualche altra domanda. Lei, più che altro precisazione, lei ha rappresentato che a un certo punto si è indebitato con questi Spada. Ecco, a che cosa era dovuto questo indebitamento? Era dovuto inerente ai 2 kg di hashish dopo l'arresto di Ottavia, che ci aveva ceduto per la vendita Vittorio Spada. Senta, e questo indebitamento sarebbe avvenuto prima o dopo l'omicidio? Dopo l'omicidio, perché Ottavio Spada è stato arrestato dopo l'omicidio per l'estorsione. Quindi è avvenuto successivamente. Senta, con riguardo ai fatti dell'omicidio, lei a un certo punto dice di aver incontrato questo soggetto a cui avrebbe ceduto della sostanza stupefacente e lo identifica come il cileno, giusto? Dico questo qui, sì. Lo ha identificato come il cileno questa persona a cui avrebbe ceduto la sostanza stupefacente, giusto? Ma perché Giusto, sì, giusto. perché lo ha chiamato il cileno? E la maggior parte che venivano là e facevano i furti dentro le case, non la maggior parte, erano tutti cileni. Senta, ma lei sa se il signor Ruben ha qualche soprannome? Ovvero, lo ha mai sentito nominare Ruben il cileno? No, l'uruguaiano. Non cileno? No. Sicuro di questa circostanza? Va bene, passiamo avanti. Senta, dopo l'omicidio, che lei sappia, c'è stato un parlare di quello che era accaduto? Avvocato, non c'è stato nessun parlare per un paio di settimane. Io ho rivisto Ottavio Spada dopo un paio di settimane. Dico lei... In seguito... È stata già fatta. Dico lei, ecco, Presidente, ho capito, però arriverà l'ultimo collega che non potrà fare più domande. Perché ci sono domande che sono state già fatte, ho capito, però Presidente, ognuno va avanti per la propria posizione. Prospettiamo diversamente o con un riferimento specifico a qualcosa o qualcuno, ma se no, se rifacciamo la domanda, lui ha già detto che Presidente, dopo allora, non ne ha parlato. Ecco, dico, facciamo una domanda un po' più specifica. Dico, dopo l'omicidio lei si è recato in piazza Gasparri? Dopo l'omicidio quando? La stessa sera, il giorno dopo, no, il giorno dopo ancora? È avvocato, perché io l'ho detto già 4-5 volte che la sera stessa mi sono recato in piazza Gasparri presso l'abitazione di Roberto Spada. E quante volte lo devo dire? Senta, guardi, lei non è che si deve alterare però, perché sennò mi fa intuire che ha qualche avvocato, problema. Se lei non è attento, se non fa attenzione quando gli altri avvocati mi pongono le domande, mi fanno tutti quanti 10 avvocati le stesse domande, è normale che uno si va a irritare, dice ma... Gliela faccio in maniera più specifica. Una settimana dopo si è recata presso questa piazza Gasparri? Come no? Sì, mi sono recato. E si è parlato di questo fatto? No, non parlavo con nessuno, andavo a prendere il caffè in piazza, davo con un'occhiata all'autolavaggio, mi fumavo una sigaretta e me ne andavo. I primi periodi, all'incirca per due settimane. E poi dopo queste 2 settimane si è parlato di questo fatto? No, non si è parlato, abbiamo ricontinuato l'attività, dispaccio, basta. E nessuno ha parlato più di questo fatto?
Nessuno si è chiesto avvocato, niente. non c'era da parlare, perché se io aprivo bocca e dicevo qualche cosa e se qualcuno gli andava a ribadire alla famiglia Spada di quello che era successo, io oggi non stavo qua seduto. Va bene. Va bene, nessun'altra domanda? Grazie. Allora, adesso chi c'è? Avvocato Tempesta, prego. La sintesi, estrema sintesi. Signor Dociu, buonasera, ormai Grazie. sono l'avvocato Paolo Tempesta. Avvocato, buonasera avvocato, però signor Presidente, Sì. io sono destinato ad altra località, devo affrontare un altro viaggio, sono dalle 4 di questa mattina che sono in piedi. Cerchiamo di concludere, così non la disturbiamo Ho dovuto sgomberare più. tutta la mia stanza, prendermi tutta la roba. Cortesemente, sono le 4:30, signor Presidente. Allora, Ci può guardi, essere anche io sono signor sempre a Dociu, disposizione sa qual è dell'autorità, l'alternativa? però Che poi la arriva dobbiamo... un certo momento che vado esaurendo, sono stanco mentalmente e Sì, fisicamente. siamo tutti stanchi. Allora, signor Dociu, l'alternativa, adesso se lei ha un attimo di pazienza, un attimo, modo di dire, insomma, una mezz'oretta di pazienza, concludiamo oggi. Se no, mi devo far chiamare l'infermiera per avere la se no la pazienza, perché la pazienza dobbiamo purtroppo richiamare in ha un un'altra limite, signor giornata. Presidente. Capito? Perdiamo un'altra giornata, noi e lei. Quindi se adesso ha un po' di pazienza... Signor giudice, purtroppo non la perdo, perché io devo stare a disposizione dell'autorità. Purtroppo siamo tutti detenuti, non è che uno se sta dentro la stanza o se sta qui, è la stessa cosa, signor Presidente, non voglio mancare di rispetto. Magari se si Guardi, dà abbiamo un po' di pazienza un così. margine temporale entro il quale poter concludere l'esame, tanto per capire. Ma noi stiamo cercando di stringere, però non possiamo possa neanche affrontarlo impedire serenamente. agli avvocati di rivolgere domande. L'alternativa, come lei sa, avvocato, è impiegare almeno un'altra Io lo mezza so qual è giornata. l'alternativa, per questo dico magari si dà un lasso temporale Sì, ma entro il adesso- quale concludere. Perché Ma Allora, sì, l'avvocato Tempesta rapidamente. Ascolti le domande. Naturalmente dobbiamo anche lavorare nell'interesse dei nostri Sì, assistiti. sì, ma cercando di non Quindi ripetere le domande già fatte. ci rendiamo conto di tutto. Signor Dociu, veramente poche domande dirette anche su argomenti un po' diversi da quelli che abbiamo sviscerato finora. Sul ruolo di Vittorio Spada, detto Manolo, di cui lei ha già parlato anche nell'udienza precedente. Allora, la prima domanda è: quando ha conosciuto Vittorio Spada e in che occasione? Vittorio Spada l'ho conosciuto sempre in piazza Caspari, perché veniva, all'epoca aveva una macchina di piccola cilindrata gialla, aveva iniziato appena a guidare. Siamo andati a mangiare una sera insieme a un ristorante sulla Cristoforo Colombo dove c'è un maneggio, e poi l'ho conosciuto più approfonditamente presso il forno. Questo prima o se- dopo? sempre nella legalità. Poi dopo l'arresto di Ottavio Spada è subentrato cedendomi delle sostanze Sì, del tipo ci hashish. arriviamo con un attimo di ordine. Quindi lo conosce prima o dopo la morte del padre? Prima. Prima. In ambito lavorativo, lei dice nel forno e anche al bar Principessa lavoravate insieme nella legalità, come dice lei? E l'ho conosciuto presso il forno che lavorava nella legalità. In seguito all'arresto di Ottavio si è adoperata sia nella legalità che nell'ambito della malavita. Senta, presso il forno, di quale forno parla innanzitutto? Di Lido Nord, dove c'è stata la caserma dei vigili urbani. E, avete lavorato quindi un periodo insieme presso quel forno? Sì, lui è sempre come audissimi addetti alla distribuzione del pane. Io andavo a Fiumicino e Spinaceto, lui faceva altre consegne, come la Cassia, avevano una distribuzione presso la Cassia anche. Cioè avevate delle zone di distribuzione del pane diverse nello stesso periodo?
Sì, io distribuivo presso una Todis a Fiumicino e l'altra si trovava a Spinaceto, ai Treppini, all'uscita da Cristoforo Colombo Treppini, come va a Spinaceto. Anche lì c'era una casa famiglia dove sono stato e svariate volte mi ci sono soffermato dopo la consegna. Ma quindi, mi scusi, lei guidava il furgone senza patente? O Sì, era accompagnato ho da guidato... qualcuno? No, senza patente, senza essere accompagnato da nessuno. Senta, che orari di lavoro faceva Vittorio, se lo ricorda? Attaccava sempre la mattina molto presto, prima che sfornavano il pane, il fornaio sfornava, caricava le cassette fino alle 10:30, fino alle 11 e mezza di mattina. Senta, e contemporaneamente al lavoro presso il forno lavorava anche presso il bar della famiglia, Principessa? In seguito, dopo la morte di Vincenzo e l'arresto di Ottavio, Vittorio si è adoperato. Di Fabio Fabi, Vittorio lavorava lì? Sì. E che mansioni aveva? Stava dietro al bancone, che faceva? Al bar... O aveva poteri Vittorio... di gestione? Sì, no, ormai se Fabio Fabi gestiva il bar, lui passava lì, attraversava la strada dove c'era la sala giochi, si mangiava 200-300 euro alle macchinette e poi se ne andava. No, Avvocato, mi scusi un attimo. Signor Presidente, mi scusi, buonasera. Nuoro, l'imputato Alves rinuncia al proseguo dell'udienza. Va bene, era l'unico imputato da lei, quindi possiamo anche disattivare il collegamento. Presidente, chiedo scusa. Presidente, scusi, ne approfitto, anche io vado via, lascio in sostituzione l'avvocato Staniscia. Grazie. Presidente, anche Rossi si ritorna a casa. Si vuole allontanare, va bene. Grazie. Va bene, sono autorizzati ad allontanarsi per... Ora, mi pare. Possiamo disattivare il collegamento. Posso continuare? Prego, avvocato. Grazie. E non ho capito, mi scusi, quest'ultimo passaggio. Vittorio passava al bar anche per lavorarci o no? No, per lavorare no, passava per vedere come andava l'attività e basta. Okay. Si faceva una partita di videopoker e andava a casa. Senta, lei stava appunto accennando alla fase dopo l'arresto del fratello, siamo nel maggio del 2012 e lei dice anche Vittorio si mette negli affari di piazza per sostenere la famiglia e quant'altro. E aggiunge... No. Prego. Voglio precisare, avvocato, io ho detto che è subentrato al posto del fratello, voleva prendere le parti del fratello e mandare l'attività avanti, ma non in piazza Caspari. Prendere il possesso di piazza Caspari no, prendere il posto del fratello il tempo che lui era detenuto. Va bene. E ha aggiunto all'udienza precedente queste testuali parole. Lui però non era adatto. Ci può spiegare meglio questa espressione? Perché Vittorio non era adatto? E aveva un'altra ottica di vedere le cose, di mandarle avanti, anche perché aveva il gioco del vizio, il vizio del gioco, avvocato. Se gli pagava le sostanze e lui dopo si ritrovava la sera tornava a casa e in precedenza aveva 1.000 euro in tasca, andava a giocare alle macchinette, se ne ritrovava con 700 euro, e non si ricordava come è fatti, ho capito, ma 50 euro che butti dentro la macchinetta poi se ne vanno piano piano. È per questo che lei ha detto che, diciamo, aveva delle vedute diverse da lui? Sì. E dunque per quanto tempo è andato avanti il vostro rapporto illecito, chiamiamolo così?
Per poco, avvocato, per un paio di mesi. Un paio di mesi? Sì. Senta, lei ha sempre riferito all'udienza precedente, in particolare una volta Vittorio le avrebbe dato 2 o 4 kg di hashish. Erano 2 o erano 4? Perché c'è un pochino di differenza in questo. E non vado errato, in circa 3,5 kg, 4. In un verbale reso alla dottoressa Calò il 15 dicembre del 2015, lei dice in realtà anche una cosa un pochino diversa, magari adesso ci può confermare quella più corretta. Diceva, in particolare Manolo ha fornito a me e a Serur 1 chilo, in un'altra occasione 3 kg. È così? Sì. Quale delle due versioni, diciamo, è più corretta? Avvocato, se io dico 3 kg e poi dico 4, alla fine è sempre, la matematica non è un'opinione, arriva sempre a 4 kg. Se in 2 occasioni o in una sola non penso che c'è grande differenza. Quindi lei fa riferimento al complessivo della sostanza. Sì. Ricorda dove e quando è avvenuto questo scambio, cioè dove e quando Vittorio le avrebbe ceduto questa sostanza? No, non ricordo il posto. Ricorda se fosse presente qualcun altro? Avvocato, quando uno fa una cosa illecita non è che si porta 10 persone o qualcun altro appresso che possa vedere quello che tu fai, perché più si è riservati e più vai avanti, meno sei riservato e prima ti fai la galera. Lo prendo come un no, quindi. Ricorda da chi avesse preso Vittorio questa sostanza? Se lo sa, se lo sapeva all'epoca. Attraverso Fabio Fabi, avvocato, perché Fabio Fabi gli aveva riferito che aveva una persona che era in possesso di un quantitativo di hashish e ci siamo messi d'accordo con Vittorio, che ha detto: se la prendo riesci a smartirla? E io ho detto: come no, te la smartisco in qualsiasi modalità, ossia che me la fumo, ossia che te la pago, non te la pago, la smartisco lo stesso. Ma lei ha assistito personalmente a questo fatto o le è stato riferito? Che l'avesse presa da Fabio Fabi? No, mi è stato riferito da Vittorio che l'avesse, se ben ricordo, l'aveva un amico di Fabio, che poi, se non ricordo male, mi è stata proprio data da Fabio Fabi per conto di Vittorio. Comunque può escludere che... Prego, finisca. Se non vado errato, avvocato, però mi attengo sempre a quello che ho dichiarato dentro i 180 giorni, perché ero molto più lucido e con meno molti problemi anche a livello familiare. Sono passati ormai anni. Sì, perché in verità all'udienza precedente l'11 dicembre su questo aveva anche detto che non ricordava da chi avesse preso questi 2 o 4 chili. Comunque, oggi... E alla fine, avvocato, non gli voglio dire una cosa per altra, non ricordo benissimo, è inutile che mi si fa la domanda se dico già che non ricordo, perché se non ricordo oggi è probabile che non ricordo manco domani. E per quale motivo devo accusare una persona ingiustamente quando sarebbe stupido da parte mia dire una cosa per un'altra, o accusare una persona che poi si può rivelare che stava in un altro posto e non stava in quel posto che dico io. Beh, noi prendiamo atto di questa sua risposta e quindi comunque può escludere che li avesse presi dagli zii Roberto e Carmine. Eh sì, perché loro, a quanto ne sono all'occorrente io, non detenevano sostanze del tipo hashish o marijuana, loro trattano soltanto sulla cocaina.
Fu un'iniziativa tutta autonoma e personale di Vittorio, questa di provare a vendere questi 2 o 4 chili di hashish? A mia conoscenza sì, perché anche perché se lo avessero saputo uno dei suoi zii, non penso che avrebbe acconsentito a questa sua scelta. Ed è stata per voi l'unica occasione di fare affari illeciti insieme, oppure no? Lui ha provato a fare qualche altra cosa riguardo finanziamenti, perché stava sempre a contatto con Fabio Fabi, però non ho più acconsentito, perché visto che sono venuto a conoscenza come il suo modo di ragionare e per vedere le cose, mi sono un attimo soffermato su queste cose perché non mi piaceva. Quindi dopo che è successo? A differenza del fratello, che è un po' una persona un po' più riservata, una persona un po' più scaltra, che non ha nulla a che vedere con gli altri componenti. Ottavio Spada è uno che è come lo zio, come di tutti e due i zii. Non è uno che si fa vedere, si fa notare, è uno buono, zitto, però come si dice, se l'animale gli tocchi, lo devi toccare, ti mozzica. Ma non ho capito, mi scusi, Ottavio o Vittorio questo? Ottavio. In contrapposizione. In contrapposizione a Vittorio, dice lei. Sì. Senta, e dopo che è successo, quindi, aveva detto, se non ricordo male, in precedenti occasioni che si è rivolto a Marco Esposito. Sì. Mi sono rivolto a Marco Esposito, che a sua volta mi ha messo in contatto con i suoi ragazzi che lavorano nei pressi della stazione di Acilia. Mi sono recato a una villetta che ho indirizzato alla dottoressa e ho preso varie volte le sostanze da Marco. Ma questo contatto con Esposito avviene quando ancora doveva finire di vendere quella sostanza di Vittorio, diciamo così? No, è avvenuta prima che prendevo la sostanza da Vittorio e in seguito. C'erano degli accordi sul tempo in cui questa sostanza si sarebbe dovuta vendere e a quali prezzi? Gli accordi c'erano, il prezzo, sì, si stabilisce sempre un prezzo da pagare, ma i tempi non sono mai previsti dettagliatamente, perché uno può dire anche 2 giorni, ma possono essere 4. Senta, le faccio un'ultima domanda di chiusura. In merito al suo obbligo di firma che ci aveva detto prima, ricorda in che giorni e in che orari lei andava a firmare? Perché questo, se non ricordo male, avveniva anche durante questo periodo in cui aveva rapporti con Vittorio. Questo io in verità non lo ricordo se avevo finito l'obbligo di firma o no. E quali giorni però si ricorda? Però sì, firmavo 3 volte a settimana, o lunedì, sempre se ricordo bene, che potete verificare presso i carabinieri e la polizia, firmavo sempre quel lunedì, mercoledì e venerdì. Ho capito. E un'ultimissima domanda, mi scusi, l'avevo dimenticata prima, inerente al forno. Si ricorda chi altri lavorava al forno insieme a lei e a Vittorio? Il fornaio era un certo Claudio che, a quanto per sentito dire, prima di aprire questo forno per conto di Romolo, aveva dei debiti con Romolo, da pagargli dei debiti.
So che questo Claudio aveva dei figli, quali Vittorio andava a prendere la mattina e accompagnava a scuola, e accompagnava anche la moglie di questo Claudio presso il forno, che lavorava al banco. E c'era un altro ragazzo che l'ho visto 2 o 3 volte che faceva le consegne, e io proprio in sua assenza, per mancanza d'assenza al lavoro, sono intervenuto io. E non si ricorda il nome di questo ragazzo? No. Va bene, io la ringrazio, non ho altre domande.